La chiesa di Santa Apollinare a Lucrezia non è riuscita a contenere la folla di parenti, amici e conoscenti che hanno voluto dare l'ultimo saluto a Selena Cani, la ragazza morta giovedì scorso a causa delle ferite gravi riportate in un tragico tamponamento avvenuto in superstrada. Selly ieri avrebbe compiuto 22 anni. Davanti ad una folla commossa, il parroco Don Sergio Carettoni ha iniziato la sua omelia con parole colme di speranza cristiana. Selly ora ci precede nel cammino della fede prima dell'incontro con Dio, ha detto. Invochiamo il suo aiuto, chiediamole di non abbandonarci e di farci accompagnare in questo percorso. Di fronte alla cassa di Selly, ha proseguito, chi non crede vede solo una porta chiusa per sempre e si ferma ad un muro. Chi crede invece, anche con tutti i dubbi e le incertezze, va oltre all'aspetto materiale. Con la morte la vita non svanisce, ma si trasforma. A volerla ricordare durante il rito funebre anche i componenti dell'Avis. La giovane infatti è conosciuta da tutti per l'impegno sociale che l'hanno aiutata ad essere eletta nel direttivo della sede di Lucrezia a Cartoceto, dove oltre ad essere donatrice svolgeva il compito di componente del Collegio dei Sindaci. Alcuni volontari dell'associazione, tra cui il presidente Gabriele Vampa e il consigliere Beatrice Bartolucci, hanno letto una lettera ricordando il suo impegno costante, il grande spirito giovanile, la solarità e il suo sorriso, così come l'energia che riusciva a trasmettere e l'altruismo che aveva anche nei confronti degli sconosciuti. Le persone che piangevano la mettevano a disagio, hanno raccontato le amiche, perché in quei momenti Selly non sapeva come reagire, ma lei era una forte, non piangeva di fronte alle difficoltà, reagiva e le superava. Però oggi concedici di versare le lacrime, le hanno chiesto, promettendo di affrontare le sfide d'ora in poi proprio come faceva lei. Ciao Selly, grazie per la tua amicizia e il tuo straordinario esempio. All'uscita del feretro, un volo di palloncini bianchi accompagnato da un applauso hanno salutato quell'angelo che ha lasciato tutti troppo presto.